Buon Natale a tutti ragazzi Buon Natale Oh si giusto oggi è il 20 dicembre Quindi ancora non è Natale Ma vi spiegherò perché vi darò adesso gli auguri di Buon Natale Semplicemente perché io Il 21 ovvero domani Non ci sarò a casa E tornerò giusto a casa Il 5 gennaio dovrei tornare Quindi per due settimane Non ci saranno più I miei gameplay Forse molte persone diranno E alcune diranno No ma non ha l'importanza Ora sono So che in questo gioco Ci sono un sacco di gameplay su Però Voglio dirvi una cosa A me piace un sacco questo gioco ed è molto divertente E visto che siamo vicino a Natale Ed io amo I videogiochi Splatter Se possiamo chiamarlo così Vedi ho pelito la testa Ho sporcato la spazzola Bravo Valerio Bravo Comunque come sta No sto spoccando il pavimento Sto spoccando il pavimento Non sponcare il pavimento Sto facendo dei guai Perfetto Sono un genio Bene ragazzi Come dicevo Questa radio Dov'è quella maledetta radio Zitta Dov'è quella maledetta radio Zitta Ah L'ho chiusa Però c'è ancora la musica Maledizione Fastidiosa Comunque Come dicevo So che ci sono diversi gameplay Su questo Videogioco Però io volevo farlo Ci tenevo a farlo Perché io amo questo gioco Ed è molto divertente Ed è come ho capito Noi siamo Comunque degli inservienti E dobbiamo pulire Quello che ha combinato Babbo Natale Credo O qualcuno del genere Non so il motivo Perché Se è successo questo Bene Lo capisco da questo È un ubriacone Ubriacone L'ubriacone dove cavallo sta Non lo sappiamo Sappiamo solo che ha fatto Una strage E noi dobbiamo pulire tutto Questo che cos'è Questo dovrebbe darci Qualcosa Sì ma Come si apre Maledizione Come si apre Questo coso maledetto Cioè Io sto perdendo tempo Per questo Sei inutile Questa È una sedia Tienetela regalo Ah ecco Come si prendeva il secchio Bene No Basta darmi Secchi Secchi Oh Come si prende Ah ecco Non mi serve Prendiamo questo secchio Mettiamolo Qui Posizionamolo in qualche parte Ok Puliamo Questa maledetto Minchia Posalo Ok Dammi Dammi la spazza Voglio la spazza Non mi interessa Sono bravo a pulire Guardate Ah sto combinando solo guai Sì ma io Ok ho lavato la spazza Finalmente Sì ma io sto Continuando a spoccare Basta Non mi devo muore Scusami Si spacca Troppo facilmente Questa cosa Io che non so pulire Nemmeno Odio questo lavoro Da casalindra No Male Maledizione Secchi Vorrei capire come ci sono finito Su questo tavolo Bella domanda Che un giorno Scopriremo C'è un bel regalo Grazie per il regalo Ora Dammi un altro secchio Dammi Perché non me lo prendi Maledizione Maledetto Cosa devo fare Tutto questo Giustamente Il secchio con l'acqua Si brucia Ma È È stupendo L'acqua brucia Da oggi in poi Il fuoco è più forte dell'acqua Lasciamo stare Ora prendiamo Quest'altro secchio E cerchiamo di pulire Questa maledetta Dai davanti Uh c'è qualcosa Non mi dire che ho fatto cadere L'altro secchio Ok no Io sto facendo più guai Uh Tutto bene Come stai Frank Rispondi Frank Maledizione Frank Ciao Frank Ciao Frank Frank non cadere Dove sei Frank Ciao Frank Uh c'è qualcosa Un ATNT Che cazzo ci faccia con un ATNT Ma è stupendo questa cosa Io c'ho un ATNT in mano Dobbiamo bruciare niente Però Oh mio dio Ancora non è il capodanno Ancora non è il capodanno È stato lui È stato questo nano Guardatelo Lui è innocente Metti sul tavolo Che cosa è questo? C'è un cartello C'è un cartello Ma che serve questo cartello? Cioè che ci fa un cartello? Vabbè ok Non si fa niente C'è un gnomo Vieni cosa è per te? Ciao Forse è Meglio che stai qua dentro Credo Che stia bene lì dentro Questo è il culo di qualcuno? Vuole il culo? Un paticulo? Ciao Prendiamo Butta che sta bruciando Va bene Ci ho capito molto Di questo gioco Oh c'è una sedia Possiamo fare Non sono stato io Mi è venuta un'idea Prendiamo Dammi questa maledetta TNT Che mi serve Così puliamo facilmente La casa Non mi serve questo Dove è la TNT? Scusami Tu devi stare con me Buon campon Ah ho sbagliato Buon capodanno Sono morto ragazzi Buona fortuna E ancora auguri A tutti quanti Per Natale Anche se sono In anticipo Quattro giorni Ci vediamo ragazzi Fra due settimane Con nuovi episodi E con nuove cose Che poi vedrete Stesso con i vostri occhi Ci vediamo Dopo le feste Ciao a tutti Buon Natale E buon capodanno E buon anno a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti